Attenzione! Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Buongiorno di Juana ayol. Eunoscuczne delle prazzie da M space. Attenzione! Treno in transito al binario 1, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 1, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione! Treno in transito al binario 1, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Piano in transito al binario 22, allontanarsi dalla linea gialla. Taro e da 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 da. Attenzione! Treno in transito al binario 1, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla, allontanarsi dalla linea gialla, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione! Treno in transito al binario 1, allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione! Treno in transito al binario 1, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Grazie a tutti. Attenzione! Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione! Treno in transito al binario 1, allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione! Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione! Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione! Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione! Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione! Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione! Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione! Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione! Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione! Treno in transito al binario 1, allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione! Treno in transito al binario 1, allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione! Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. ered in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione! Avastati italiani AI Taserr Curacao Attenzione! Treno in transito al binario 1, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione! Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 1, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione! Treno in transito al binario 1, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 1, allontanarsi dalla linea gialla, allontanarsi dalla linea gialla, allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione! Attenzione! Treno in transito al binario 1, allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione! Attenzione! Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione! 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 Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione! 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 Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione! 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 dalla linea gialla. Attenzione! Treno in transito al binario 1, allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione! Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Hella, la linea gialla in transito al binario 1, allontanarsi dalla linea gialla. Il nostro comieno indiretente ha toitatvi una cosa no. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. L'indicazione del binario 1, iniziale è una cosa che non ha avuto. Attenzione! Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Inizio per la linea gialla. Attento al binario 4, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 3, allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione! Treno in transito al binario 1, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 1, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 1, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 1, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 1, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 1, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 1, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 1, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 1, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 1, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 1, allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione! Treno in transito al binario 1, allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione! Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 1, allontanarsi dalla linea gialla. Allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione! Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione! Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione! Treno in transito al binario 1, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione! Treno in transito al binario 1, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione! Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione! Treno in transito al binario 1, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Ok. Attenzione! Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione! Treno in transito al binario 1, allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione! Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione! Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione! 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 al binario 1, allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione! Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione! Treno in transito al binario 1, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione! Treno in transito al binario 1, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione! Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione! Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione! Treno in transito al binario 1, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 1, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. 2, allontanarsi dalla linea gialla. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.